Canta in piazza a Gossolengo. Mercoledì 27 luglio a partire dalle 20 si canta sulle basi del maestro Marcolino. Vieni a cantare in piazza a Gossolengo e sarai premiato. Un programma divertente dove puoi diventare protagonista. La serata verrà videoregistrata da Videopiacenza. Conducono Daniele Losi e Marcolino. E per meglio vivere la serata, cocktail, birra e spuntini vari a cura di Bip. Bar in piazza a Gossolengo.